Grazie a tutti. le torri aterrate oh mia patria si bella e perduta come in Francia si carra e fortà al valore la tegua di di ci vadi perché mua sta danciando lì ce vedi le memoria nel vento la c'è vedi ci fa vedi la tepe poche buona io ci si direi soli ma traici un suono di lamento di spirit signore con che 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 è al nostro presidente terni 20 grazie a tutti un bravo bravo grazie Grazie.